parte questa qua dovete sempre conservarla, perché questa qua andremo un po' a spingere quando però andiamo a montare il tutto, e la utilizzeremo qua per mantenere praticamente gli occhi. Poi verrà logicamente tutta lavorata in modo che non si vede, però è importante questa parte qua, quindi non la buttate, tagliate il culo del pezzo. Poi quando tagliate con una forma un po' più così, non diritto, perché altrimenti diritto vabbè che la potete modificare pure dopo, però comunque vi trovate a tagliatela così su per giù, non deve essere una cosa precisa. Allora, normalmente la testa del drago deve andare all'interno del collo, quindi diciamo che si dovrebbe fare molto più piccola, come in questo caso, vedete? In questo caso invece è più grande. Vedete? Praticamente copre. Allora, quando dovete mettere adesso la testa, non dovete premere qua per metterla, ma dovete allargare qui, mettendo appunto della carta alluminio, quindi solo questo pezzo qua in cui deve andare la testa, e poi logicamente verrà tutto con la carta alluminio e lo scotch verrà tutto messo pari al collo, vedo? Però non dovete premere così, che se premete così può venire storto e non piace. Guarda. Ok, quindi portate questo a livello, non la testa, peccato mai avesse fatto la testa più grande del collo, come in questo caso. Allora, adesso andremo a mettere i denti, faccio vedere come si mettono i denti che abbiamo fatto. Poi tra lo spazio dei denti andremo a mettere questo, quindi diamo la forza ai denti, incolliamo i denti, andiamo a mettere la stoffa un po' strapacciata praticamente, e poi all'interno qua andremo a mettere dell'altra stoffa, in modo che creiamo praticamente il palato, ecco. Allora, i denti devono andare sempre all'esterno, perché voi dovete sempre pensare che tutte le cose adesso verranno esternamente, quindi i denti dovete metterli esternamente, qua dovete applicare i denti, no interno. Il dente va applicato qui, non all'interno qui, d'accordo? Intanto dopo verranno tanti rivestimenti, quindi verranno tanti rivestimenti in stoffa, in vetroresina, quindi il dente va messo esternamente alla bocca, così, ok? Però è logicamente la prima operazione da fare, quindi andremo a mettere i denti. Io userò un po' di attack per fare un po' più rapido, e cercate di mettere i denti in questo modo, ok? Se avesse tagliato così, quindi con questa praticamente curvatura, allora dove sta la curvatura a salire su non mettete niente, dove sta la curvatura a scendere giù mettete i denti, quindi qui non mettete niente, qui mettete i denti. Ok, la stessa cosa, i denti nell'altra parte, i denti andranno qui sotto, sopra andranno qui, vedete i denti. Quindi la curvatura che va all'insù non deve essere toccata, la curvatura che tende a scendere, come in questo caso, vedete, là dovete mettere praticamente i denti. Adesso ve lo faccio vedere in modo più pratico. A più tardi. Buona. Non è che è inutile dire che ci vuole comunque anche la fantasia, nel senso che abbiamo posizionato i denti, però bisogna anche un po' essere fantasiosi nel posizionare i denti. Ora qui faremo la stessa cosa, quindi l'arco qui sarebbe questo, creeremo i denti, qua non faremo niente, qua metteremo per esempio due denti grandi, tipo questi qui, perché
perché ho messo qua due denti piccoli, quando chiude, che poi non chiude, però dà la sensazione che chiude la bocca, che chiude bene la bocca. Voilà. Allora, qua lo modificheremo un poco così, con il ditino. Modificate, è un po' troppo grande. Allora, aspettate, adesso facciamo quest'altra bocca, poi faremo anche l'altra e quindi poi incominceremo a mettere tutta la nostra roba che dobbiamo mettere. A più tardi. Voilà ragazzi, allora con un po' di nastro di adesivo attaccate semplicemente un po' il mostro. Au 1er janvier 2016, besoin d'accompagnement, de conseils personnalisés et de mise en conformité de l'ANI. Perché adesso dobbiamo per forza lavorare a due mani, è obbligatorio. Quindi adesso che quello che noi faremo sarà di bagnare le stoffe, queste qui, nella colla ed inserirle qui tra i denti. À la une, l'Allemagne qui réintroduit provisoirement des contrôles aux frontières avec l'Autriche. Munich qui est complètement saturée par l'afflux de réfugiés, plus aucune place en centre d'accueil. Le maire de Munich qui reproche à la France de ne pas accueillir de son côté suffisamment de réfugiés. Nelle parti dove non ci sono i denti, e poi dopo andremo a mettere la stoffa che farà il palato praticamente. Quindi poi tutta questa parte qui della stoffa bianca dovrà essere pintata di colore rosa, però logicamente dobbiamo aspettare che si secca la colla. Adesso aspettate. Allora ragazzi, abbiamo terminato qui. Adesso que deuxièmement, il n'était pas question à l'époque, quand il était position d'accueillir c'était 9200 réfugiés supplémentaires. C'était la proposition de juin. Et au mois de mai, le président de la République, sortant d'un conseil des chefs d'État et de gouvernement, avait parlé du chiffre de 500, ensuite on avait parlé à 9200, ça c'était totalement cercate di non differire perché è ovvio che le teste sono differenti tra di loro come misura, quindi è meglio farla sempre una testa alla volta e togliere da mezzo e poi decidete dopo se Drago 1 o Drago 2 in questo caso è ovvio. Ok, ragazzi, degli strati di stoffa in mezzo ai denti dovete lasciarlo cadere tra i denti, non dovete pressare qui sul bordo, dobbiamo dare la sensazione del palato, della carne, perciò viene infatti poi pittato all'interno color rosa, che il rosa è caratteristico del palato di tutti gli animali. Quindi per esempio adesso devo fare forza altre stoffe. Allora il mio consiglio è quello che per la stoffa il consiglio più importante è quello di tagliare la stoffa con un taglierino a rotella, che il taglierino a rotella taglia bene la stoffa, il taglierino questo qui no, quindi usate il taglierino a rotella. Ok, adesso io farò altre strisce e voilà, continuiamo il nostro lavoro a tutte le ore. Passif national, c'est indispensable, mais en même temps, toute une construction, c'est un désaccord majeur avec le Front National, et pardonnez-moi, il me semble que notre position est beaucoup plus crédible et surtout serait beaucoup plus efficace. Un mot sur les propositions de Nicolas Sarkozy qui a parlé hier de la mise en place d'un projet d'accord commun qui, en quelque sorte, ok ragazzi, allora abbiamo finito, abbiamo completato. Ogni cosa richiede il suo tempo di lavorazione, il suo tempo di seccaggio. Quindi pronto per essere seccato, quindi domani lo andremo a pittare di colore rosa, faremo le lingue e faremo le ali. Bye bye.